Alle 7 di sera del 26 febbraio 1983, Armando Bison, 71 anni, rettore della chiesa di Santa Maria del Suffragio a Trento, ha appena finito di celebrare messa. Si mette il cappotto, il cappello, la sciarpa, prende l'ombrello ed esce. Cammina lungo via del Suffragio, passa dal castello del Buon Consiglio e va verso il luogo dove abita, l'Opera dei Padri Venturini. È quasi arrivato al cancello, mancano pochi metri. Padre Bison sente dei passi veloci, poi qualcuno lo afferra da dietro e lo getta sull'asfalto. Sono in due, hanno in mano dei martelli, colpiscono le mani che cercano di riparare il volto e il corpo, colpiscono la testa. Padre Bison è ancora vivo quando uno dei due aggressori getta a terra il martello e impugna uno scalpello, uno di quelli pesanti, da muratore. Allo scalpello è stato incollato un crocifisso di una decina di centimetri. Lo scalpello viene conficcato nel cranio di Padre Bison. Quando arrivano i soccorsi, il religioso è ancora vivo. Muore 10 giorni dopo, l'8 marzo. Poco distante dal corpo, la polizia trova 2 sacche di nylon. Una è di colore azzurro e ha la scritta Sport Hakerer di Bressanone, telefono 22049. Dentro c'è una sciarpa di lana. L'altra borsa è gialla. Dentro ci sono un martello, un asciugamano, la manica di una maglia di lana, un sacco nero per i rifiuti. A qualche metro dalle 2 sacche ci sono un martello macchiato di sangue e lo scalpello, anch'esso sporco di sangue, che era stato tolto dal cranio di Padre Bison dal primo soccorritore. Secondo l'autopsia, i colpi di martello sono stati più di 10. Interrogata dalla polizia, una suora dice che nei giorni precedenti, proprio lungo la strada percorsa da Padre Bison, quella sera, aveva avuto l'impressione di essere seguita da 2 individui. La lettera di Ludwig, spedita 2 giorni dopo, arriva all'Ansa di Milano. Rivendichiamo l'esecuzione di Trento. Il potere di Ludwig non ha limiti. Il crocifisso porta la scritta Faba, Gott mit uns. Le indagini poi scopriranno che Padre Bison era stato allontanato anni prima dalla chiesa di San Giorgio, nel comune di Rovolon, nel Padovano, perché giravano voci su abusi compiuti ai danni di un ragazzino della parrocchia. Non ci furono denunce, solo voci, ma Padre Bison lasciò quella chiesa. Prima i senza tetto, gli omosessuali, chi fa uso di stupefacenti, le prostitute, ora i religiosi. Ma Ludwig non ha ancora finito. Dai coltelli e dai martelli sta per passare alla benzina, lungo un percorso che passerà da Milano, Monaco di Baviera, e poi, secondo i risultati processuali, arriverà a Castiglione delle Stiviere, dentro la discoteca Melamara. Manca ancora un anno all'arresto di Marco Furlan e Wolfgang Abel. Intanto però viene arrestato qualcun altro. Qualcuno che non c'entra assolutamente nulla. Io mi chiamo Stefano Nazzi, faccio il giornalista da tanti anni e nel corso della mia carriera mi sono occupato di tante storie come questa, quelle che nel tempo vi sono diventate familiari e altre che potreste non avere mai sentito nominare. Storie di cronaca nera, di cronaca giudiziaria. Il podcast che state ascoltando si intitola Indagini ed è prodotto dal Post. Vi racconterò ogni mese, una volta al mese, una di queste storie, tentando di mostrare non tanto il fatto di cronaca in sé, il delitto in sé, bensì tutto quello che è successo dopo, il modo in cui si è cercato di ricostruire la verità, le indagini giudiziarie e i processi con le loro iniziative, le loro intuizioni e i loro errori, il modo in cui le indagini hanno influenzato la reazione dei media e della società e il modo in cui i media e la società hanno influenzato le indagini. Si chiama Silvano Romano, è bresciano e insegna fisica all'Università di Pavia.
È laureato anche in chimica, conosce bene il tedesco e l'inglese, studia teologia e studia, con attenzione e costanza, il caso Ludwig. Si è convinto che il gruppo colpirà presto la comunità ebraica. Lo ha detto per telefono al rabbino di Padova, Achille Viterbo. Il rabbino si è spaventato e è andato alla polizia. Silvano Romano viene arrestato alla fine di marzo del 1983. La polizia dice di aver trovato a casa sua ritagli di giornali che riguardano Ludwig e francobolli che sembrano essere simili a quelli utilizzati per spedire le rivendicazioni. Lo portano in carcere, a Verona. Ci sono giornali che titolano con certezza «Preso l'assassino». Un quotidiano del pomeriggio di Milano, La Notte, lo chiama apertamente nei titoli «Mostro». Lo liberano il 6 aprile. Lui, uscendo dal carcere, si ferma con i giornalisti e cita il poeta inglese John Donne. Ecco cosa dice in questa intervista, ripresa poi da History Channel. Secondo lei di chi è stata la fretta e la responsabilità di questa leggerezza? Della polizia di Pavia? Di chi è stata? Stia cauto, per favore. Sì. Fattualmente io mi trovavo in un posto dove l'ultimo dei delitti ebbe luogo e ne fui particolarmente colpito proprio per la copertura che la stampa locale ne aveva dato, fondamentalmente questo. C'è una citazione di John Donne che recita: «La morte di ogni uomo mi diminuisce perché io sono implicato nell'umanità e pertanto non andare mai a chiedere per chi suona la campana, essa suona sempre per te». Poi Ludwig va a Milano. Dal 1977 in città hanno iniziato ad aprire i cosiddetti cinema a luci rosse. Racconta Marco Truzzi, nel libro Ludwig, mezzo secolo di cronaca nera, che il primo fu il Majestic in via Lambro 14. Il proprietario, la sera del 15 novembre 1977, mise fuori dal locale una sirena, di quelle dei pompieri. Quella sera programmò Alice nel paese delle porno meraviglie. In poco tempo a Milano i cinema a luci rosse divennero 26, in tutta Italia 1500. Il 14 maggio 1983, alle 17:45, al Cinema Eros Sexy Center al Civico 101 di Viale Monza, è in proiezione Lila, profumo di femmina. In sala ci sono circa 30 persone. All'improvviso, nelle ultime file della sala, scoppiano incendi. Le fiamme sono altissime, si propagano subito. Gli spettatori corrono fuori, alcuni hanno gli abiti in fiamme. Un passante, Livio Ceresoli, entra nella sala per aiutare chi è rimasto dentro. Morirà il 24 maggio. Nei giorni successivi al rogo muoiono Pasquale Esposito, Ernesto Mauri, Domenico La Sala, Giorgio Fronza, Elio Molteni. Il giorno dopo il Corriere della Sera parla di cortocircuito, ma i pompieri trovano tra le macerie delle ultime file un contenitore di latta. Un testimone seduto in fondo dice di aver sentito chiaramente una voce che diceva «Non la buttate, non la buttate», un attimo prima che scoppiasse l'incendio. La cassiera del cinema sostiene di non aver notato nulla di strano, però i primi a scappare dalla sala, dice, sono stati 3 ragazzi. 3, ne è sicura. 6 giorni dopo arriva la rivendicazione, atroce e assurda. Rivendichiamo il rogo dei cazzi. Una squadra della morte ha giustiziato uomini senza onore, irrispettosi della legge di Ludwig. Per appiccare l'incendio al cinema sono stati usati una tanica e un bidone di plastica ai cui manici sono fissati rispettivamente una catenella da lavandino e una fascetta metallica marca Serflex. Gott mit uns. Dentro al cinema, nei sopralluoghi dei giorni seguenti, vengono trovati resti carbonizzati di una tanica da 15 litri, al cui esterno è legata una catenella da lavandino e un maglione di lana impregnato di benzina. A pochi metri c'è un bidone di plastica. I periti dei vigili del fuoco certificano che il rogo è da attribuire alla combustione di benzina super
versata da una tanica di 15 litri e da un bidone di 10 litri nella zona della porta principale. La benzina è stata versata all'altezza della porta principale per chiudere la possibilità di fuga. Ecco cosa ricordò alla trasmissione Telefono Giallo condotta da Corrado Augias, il figlio del titolare del Cinema Eros. Per quello che mi ricordo e quello che mi hanno detto i miei dipendenti, quel giorno 3 persone si presentarono al cinema, uno di queste aveva una borsa sportiva, quelle di solito per andare in palestra, e entrarono nel cinema. Dopo un po' di tempo questi 3 ragazzi uscirono a passo abbastanza svelto, e fatto questo che è incuriosito la cassiera e l'operatore che era vicino alla cassiera, perché si presumeva che magari fosse sceso il quadro o ci fossero dei disturbi in sala. E a una domanda dell'operatore, riferendosi a questi 3 personaggi, che cosa stesse succedendo in sala, questi signori hanno detto no, niente, non c'è niente di preoccupante, e basta, e sono usciti abbastanza velocemente. Dopo pochi secondi è successo il fatto, perché ci sono state delle fiamme altissime, dei fumi, e poi credo che nel giro di mezz'ora, il tempo per far intervenire i pompieri, è stato abbastanza tragico perché Milano pioveva ed era di sabato pomeriggio verso le 4 o le 5, diciamo che praticamente sono arrivati a spegnere le fiamme, il cinema non esisteva già più. Quando dopo un anno circa è successo il fatto della discoteca Melamara di Verona, Furlan e Abel furono arrestati perché presi in flagrante e quindi furono pubblicate le loro fotografie sui giornali. Mi ricordo che mia madre e mio padre hanno riconosciuto questi 2 signori come frequentatori del Cinema Eros prima dell'incendio, cioè un mesetto prima, 15 giorni prima, questi 2 signori si erano visti 2 o 3 volte nel cinema, e a questo punto abbiamo considerato che non venissero nel cinema per vedere dei film, ma per fare dei sopralluoghi e per mettere in atto il loro attentato. Al numero 101 di Viale Monza, dove sorgeva il Cinema Eros, c'è oggi la sede della Comunità Cristiana dello Spirito Santo, filiazione italiana della Chiesa Universale del Regno di Dio, fondata nel 1977 dal pastore brasiliano Edir Macedo. Il 7 gennaio 1984, quando mancano 2 mesi al pomeriggio del Melamara, qualcuno dà fuoco al nightclub Liverpool Sex Discotheque, al numero 11 di Schillerstrasse di Monaco di Baviera. Succede alle 23:30. La discoteca è in un seminterrato, ci si arriva scendendo delle scale. All'interno ci sono le 11 persone che lavorano nel locale e una ventina di clienti. Si sente un botto molto forte. Dalle scale cola liquido che brucia. 2 clienti vedono 2 borsoni rotolare lungo le scale e incendiarsi. Le fiamme si diffondono e le persone fuggono con ustioni e intossicate dal fumo. Vengono portate d'urgenza in ospedale. Corinna Tartarotti, che lavora al Liverpool, 21 anni, figlia di un famoso giornalista dell'emittente ZDF, è in condizioni gravissime. Muore dopo 4 mesi. Vigili del fuoco e polizia trovano poco dopo l'ingresso del locale una borsa da viaggio marrone di marca Homa. All'interno ci sono un paio di jeans di marca UFO, una cintura, una cravatta, 3 lacci di scarpe e un tappo a vite di plastica nera. Poco più in là c'è una sveglia di marca Peter, poi un altro borsone, quasi completamente bruciato, 2 taniche di plastica da 20 litri ciascuna, una busta della spesa e una camicia chiara. Non si capirà mai il motivo di quei lacci, dei pantaloni e della camicia contenuti nei borsoni. Un cliente dice di aver incontrato, mentre usciva dal locale per prendere una boccata d'aria, 2 ragazzi. Non riesce a descriverli perché dice «ero un po' alticcio». Un tassista li ha visti e li descrive. Uno avrà avuto 22 anni, sarà stato alto 1,72 o forse 1,74.
di corporatura snella e con capelli neri e lisci. L'altro aveva più o meno la stessa figura, forse era un poco più alto, e indossava un giaccone trapuntato a 3/4. Il primo aveva un'aria distinta, il secondo sembrava un turista. La rivendicazione spedita 11 giorni dopo arriva all'Ansa di Milano. La lettera è partita da Novara. Ludwig si intesta un incendio avvenuto al Sexy Club La Casa Rossa di Amsterdam, poco prima del Natale 1983. Morirono 13 persone. L'indagine, nei Paesi Bassi, prese però tutta un'altra strada. Venne arrestata una persona che con Ludwig non c'entrava nulla. La rivendicazione giunta all'Ansa di Milano parla poi del rogo a Monaco di Baviera. Rendiamo noto che l'attentato di Amsterdam è stato rivendicato con un messaggio inviato all'Ansa. Rivendichiamo lo spettacolo pirotecnico di Monaco. A Liverpool non si scoppa più. Ferro e fuoco sono la punizione nazista. Sul luogo è stata lasciata una sveglia di marca Peter e numero di serie 520-708. Gott mit uns. L'ossessione per tutto ciò che riguarda il sesso è oramai evidente. Ma torniamo al marzo 1984, ai giorni successivi al tentativo di dare fuoco alla discoteca Melamara di Castiglione delle Stiviere. Le procure venete sono ormai convinte che quei 2 ragazzi arrestati mentre erano vestiti da Pierrot siano Ludwig e siano gli autori degli omicidi avvenuti prima in Veneto, poi in altri luoghi, dal 1977 al 1984. Se non fossero stati presi con le taniche di benzina in mano dentro la discoteca Melamara, difficilmente però qualcuno avrebbe sospettato di loro. Dice Matteo Mercanti, autore del libro Ludwig, ci chiamavano così. Perché loro erano ragazzi in classe che magari, da quello che si è letto negli atti del tribunale, non spiccavano per, come dire, simpatia, goliardia, cioè non erano dei trascinatori, eccetera, ma facevano le loro cose, rimanevano un po' in disparte, però partecipavano a qualche festa, qualche volta sono usciti con qualche ragazza e qualche ragazzina, compagni di classe, durante uno dei processi ha detto in realtà non ci hanno mai provato, ma continuavano a guardarci, continuavano a osservarci, continuavano a fare delle puntualizzazioni su quello che magari era il nostro abito, se avevamo i tacchi, se avevamo le calze, se avevamo cose di questo genere. Li trovavamo molto timidi, che non sapevano come approcciarsi, no? Quindi sono ragazzini di 15-16 anni e probabilmente tra di loro c'è stata questa cosa. Pare che non fossero molto sportivi, erano bellini, bellocci, quindi le attenzioni delle ragazze, soprattutto Abel in particolare, era abbastanza visto nella scuola, perché era, insomma, aveva il suo fascino. Però rimanevano in classe magari durante la ricreazione, leggevano, si confrontavano tra di loro e questo aumentava un pochino anche, come dire, la curiosità nei loro confronti, perché sono proprio quei classici personaggi, no, che rimangono un po' in disparte. Questo li ha uniti sicuramente. Quando chiedono ad Abel di Ludwig, lui risponde dicendo che ne ha letto, che si è informato. Parla come se fosse un consulente. Dice: interpreto l'uso del fuoco come elemento purificatore e quello dei martelli come espressione di maggiore fermezza e convinzione nell'uccidere. Secondo me Ludwig è il capo spirituale della setta. Il fuoco mi fa pensare a roghi degli eretici, delle streghe. Furlan parla meno. Entrambi però dicono di essere innocenti. Gli chiedono delle loro idee politiche, non rispondono. Anni dopo, Abel, intervistato, disse: mi sentivo di estrema destra, ma avevo simpatie per la sinistra. Non so che è strano. Quando domandano loro che cosa stessero facendo nei giorni dei delitti, dicono o di non ricordare con precisione o di essere stati insieme da qualche parte. Abel e Furlan sono l'alibi l'uno dell'altro. Dove eravate il 20 luglio 1982, giorno dell'assassinio dei frati su Monte Berico? Viene domandato. In quei giorni ho dato un esame all'università, dice Abel. Poi sono rimasto con i miei genitori a Toscolano Maderno, sul lago di Garda, dove la mia famiglia si trasferisce d'estate. E dopo sono partito con Marco per la Thailandia. Anche Furlan dice di aver fatto un esame nella prima decade di luglio e poi di essere partito con Wolfgang per la Thailandia.
dice che sono rimasti lì 40 giorni. L'ambasciata thailandese conferma che i due hanno ricevuto il visto per il paese, ma solo il 15 agosto. Il loro non è un alibi, non è nulla. Emergono alcune cose. La sera del 3 marzo 1984, quella prima quindi del pomeriggio della discoteca Melamara, Abel e Furlan erano già stati nella discoteca. Loro lo ammettono. L'accusa sosterrà al processo che avevano effettuato un sopralluogo. Nell'aprile del 1977, comunque prima che avvenisse il primo omicidio, Marco Furlan e Wolfgang Abel erano stati curati al reparto grandi ustionati dell'ospedale di Borgo Trento a Verona per delle ustioni, soprattutto alle mani. Loro dissero che era accaduto perché stavano fumando mentre travasavano benzina in un motorino. Riportarono ferite anche al volto e alle braccia. Stettero a casa qualche giorno da scuola. Ancora, si scopre che Marco Furlan, all'inizio del 1984, è stato a trovare Wolfgang Abel a Monaco di Baviera, dove l'amico in quel periodo abitava. Furlan dice di non ricordare se era poi ripartito la sera del 7 o dell'8 gennaio. È importante, perché il rogo alla discoteca a Liverpool è della sera del 7 gennaio. E poi gli occhiali. Chiedono a Furlan: il suo amico Wolfgang ha mai portato occhiali tipo Ray-Ban? Furlan risponde: prima di usare le lenti a contatto, cioè nei primi tempi dell'università, sì. Portava occhiali con montatura metallica di tipo Ray-Ban, a goccia, con le lenti bianche. Occhiali di quel tipo erano stati trovati a Venezia, vicino al cadavere di Claudio Costa, ucciso il 12 dicembre 1979. Gli inquirenti sapevano già di quegli occhiali. Lo avevano testimoniato i compagni di corso di Abel. Erano occhiali da vista. Agli atti viene acquisito il documento di un ottico di Verona. Il 18 dicembre 1979, 6 giorni dopo l'omicidio di Claudio Costa, Wolfgang Abel si è fatto prescrivere e applicare lenti a contatto. È dalla Germania però che arrivano gli indizi più consistenti. Fin dal 13 marzo, gli inquirenti tedeschi sono convinti che 2 ragazzi, fermati al Melamara, possano essere gli autori dell'incendio a Liverpool di Monaco di Baviera. Viene perquisita la casa di Wolfgang Abel al numero 7 di Leonhard Frank Strasse. Vengono trovati lacci di scarpe uguali a quelli lasciati nella borsa lanciata lungo le scale della discoteca e un paio di pantaloni marca UFO della stessa taglia di quelli ritrovati sempre nella borsa. Gli inquirenti tedeschi in trasferta in Italia chiedono ad Abel se possieda delle sveglie. Lui risponde: mai avuta una. Però la madre, il 14 marzo interrogata, aveva detto che il figlio aveva nella casa di Arbizzano di Negrara una sveglia bianca e che questa era poi sparita quando Wolfgang si era trasferito in Germania. La madre parla anche di una borsa marrone che a casa non si trova più e che non è nemmeno nell'appartamento di Monaco di Baviera. Nella casa di Monaco poi la polizia trova il certificato di garanzia di una sveglia acquistata il giorno 3 gennaio 1984. Non c'è più però la sveglia bianca. Perché chiedono gli inquirenti: ha acquistato una sveglia se ne aveva già una come sostiene sua madre? Lui risponde: mia madre si sbaglia. E dov'è la borsa marrone? Ancora, mia madre si sbaglia. C'è di più. Un commesso di un grande magazzino, in una strada non lontana dall'abitazione di Abel, riconosce in Marco Furlan il ragazzo che il 3 gennaio ha acquistato 2 taniche da 20 litri. Una commessa del reparto elettrodomestici riconosce Abel come il ragazzo che nello stesso giorno e nello stesso negozio ha acquistato una sveglia e un ferro da stiro. Nel corso della 4ª perquisizione a casa di Wolfgang Abel, a Monaco di Baviera, il 29 marzo 1984, viene trovata una risma di fogli bianchi, apparentemente mai usata. Utilizzando una tecnica che si chiama ESTA, Electrostatic Detection Apparatus, vengono individuati quelli che sono definiti solchi ciechi. Su un foglio che viene siglato come 7.1.41 sono impresse tracce di quelle che per i periti tedeschi sono le parole di rivendicazione dell'attentato al cinema Eros di Milano.
Su un altro foglio, il 7.1.56, sono impresse altre lettere. N, E, O, V, L. Sono caratteri runici, identici a quelli utilizzati da Ludwig per le rivendicazioni. L'ESDA funziona così. Si sovrappone un sottile foglio di plastica al foglio sul quale si effettua la ricerca dei solchi di scrittura. La superficie del foglio di plastica, sovrapposta al foglio, viene colpita da cariche elettriche, che si distribuiscono in modo diverso a seconda delle depressioni presenti sul documento. Quindi si passa sul foglio di plastica a uno sviluppatore e si ottiene così un'immagine dei solchi di scrittura data dalla non uniforme distribuzione delle cariche elettriche. Il 10 ottobre 1984, dalla casa di Marco Furlan a Verona, vengono portati via alcuni fogli. Anche questi vengono sottoposti all'ESDA. Vengono evidenziate tracce di quelle che per gli inquirenti sono le rivendicazioni degli omicidi del Monteberico e del rogo alla discoteca Liverpool. È da mesi, precisamente da aprile, che Marco Furlan e Wolfgang Abel non sono più accusati solo del tentativo di incendio alla discoteca Melamara, ma di essere gli autori di tutti gli omicidi firmati da Ludwig. Marco Furlan viene trasferito nella casa circondariale di Via Due Palazzi, a Padova. Wolfgang Abel nella casa circondariale di Trento. Qui, nell'estate del 1984, prova a suicidarsi legando un lenzuolo alle sbarre della finestra. Lo spostano nel centro di salute mentale dell'ospedale trentino Santa Chiara, ma ci prova di nuovo, legando la cintura di un accappatoio alla sbarra della finestra. Non riesce a uccidersi solo perché la cintura si rompe. Viene trasferito all'ospedale psichiatrico giudiziario di Reggio Emilia. Abel viene intervistato da Enzo Biagi all'interno dell'ospedale psichiatrico. È vero che ha detto di preferire la pena di morte a una lunga detenzione, chiede. Sì, risponde Abel, ma sono cose personali, preferirei non parlarne. La stessa domanda gliela rivolgeranno i magistrati. Perché ha tentato di uccidersi? Preferisco non parlarne. Il giudice istruttore veronese Mario Sannite ordina che Marco Furlan e Wolfgang Abel vengano sottoposti a perizia psichiatrica. Furlan si rifiuta, ma i consulenti incontrano Abel e i familiari di entrambi gli imputati. La relazione ipotizza una semi-infermità mentale. Parla di esclusività patologica del loro rapporto e di pericolosità sociale di entrambi. Ecco cosa venne scritto nella relazione. Si era formata una situazione reattiva e indotta, i cui sintomi del paziente principale si sono riprodotti in forma simile o identica nell'altro, al primo collegato, strettamente per motivi per lo più parentali o di amicizia stretta. In genere il soggetto induttore è paranoide, con visioni imperniate su un tema metafisico, che presuppone una credenza fideistica sostenuta con atteggiamento deciso, fanatico, combattivo, mentre il soggetto indotto è caratterizzato da una generica inferiorità e dipendenza rispetto all'inducente. Wolfgang Abel, nel momento in cui commise i fatti dei quali è imputato, si trovava in stato di infermità mentale tale da scemare grandemente la sua capacità di intendere e di volere. Per Marco Furlan si è ipotizzato che all'epoca dei fatti per cui è imputato egli si trovasse, per un'infermità mentale indotta, in condizioni di avere in varia misura diminuita la capacità di intendere e soprattutto quella di volere. È quella che si chiama follia 2, più precisamente disturbo psicotico condiviso. Di cosa si tratta? Lo spiega la psicologa e criminologa Flaminia Bolzan. Allora, intanto quando parliamo di follia A2 facciamo riferimento a quella che in letteratura scientifica è conosciuta come folie à deux, quindi con il termine francese, e stiamo parlando di un delirio condiviso, nel senso che nella teorizzazione classica di questa tipologia di disturbo c'è un individuo che solitamente presenta sintomi deliranti e un disturbo psicotico, che è l'individuo, diciamo, in cui il delirio si manifesta
in maniera preminente, prioritaria, e c'è un individuo che di solito sperimenta una sorta di sottomissione nei confronti di questo primo soggetto, che inizia a manifestare una sintomatologia compatibile nel momento in cui trascorre molto tempo con questa persona. Le statistiche rimandano di solito a una familiarità proprio in termini di anche parentela tra questi due soggetti, quindi molto spesso si tratta di madre e figlio, di moglie e marito. In realtà in diversi casi, anche di cronaca, soprattutto quando si parla di omicidi seriali che vengono commessi da due assassini insieme, che solitamente sono un uomo soggetto dominante e una donna che viene identificata, tra virgolette, come la persona che si accoda a questi agiti, si è provato a parlare di questa folia per cercare di determinare appunto una sintomatologia e una sindrome soprattutto che fosse rilevante ai fini della determinazione di un'infermità mentale totale o parziale, esattamente così come è accaduto nel caso di Ludwig, quindi di Abel e di Furlan. Come detto, Furlan si rifiuta di sottoporsi alla perizia, che però, come è avvenuto in altri casi, viene effettuata ugualmente. È altrettanto attendibile una perizia realizzata senza i colloqui con la persona sottoposta alla perizia stessa? Parlando con i familiari e quindi analizzando gli atti, che cosa si può dedurre? Intanto la presenza nell'anamnesi di eventuali problematicità di ordine psichiatrico, si può indagare un po' in via indiretta tutta una serie di aspetti della vita. È chiaro che manca la possibilità di condurre un vero e proprio esame psichico, quindi di valutare quello che avviene durante il colloquio in ordine a tutta una serie di aspetti che ci aiutano, ad esempio, a circoscrivere quello che è il tono dell'umore del soggetto, la presenza o l'assenza di note di ansia nel momento in cui viene affrontato il colloquio, il flusso del pensiero, la tipologia e la fluidità dell'eloquio, che sono tutti elementi che concorrono a definire quello che è lo stato psichico di una persona nel momento in cui effettua questo colloquio. Ora, è attendibile una perizia di questo tipo perché sicuramente ci aiuta ad inquadrare la personalità di questi soggetti alla luce della presenza di una serie di criteri che possono essere utili per diagnosticare un disturbo che è rilevante ai fini dell'imputabilità e che in gergo tecnico si dice è nosograficamente inquadrabile, cioè può essere letto alla luce di quei criteri definiti dallo strumento che serve un po' agli psichiatri per comunicare, per parlare la stessa lingua, quindi il manuale diagnostico e statistico dei disturbi mentali, che all'epoca credo fosse alla 3ª edizione, oggi è arrivato alla 5ª. Diciamo che è sufficientemente attendibile, seppur manchevole di una serie di dati che in realtà ad oggi potremmo considerare dirimenti, anche perché la stessa psichiatria forense ha fatto dei grandi passi in avanti e ci si avvale soprattutto anche dell'utilizzo di tutta una serie di strumenti di natura differente e che fanno riferimento a tutta l'area di sviluppo delle neuroscienze. Il processo inizia al Palazzo del Tribunale di Verona il 1° dicembre 1986. In città sono apparse scritte inneggianti a Ludwig. Quel giorno, in aula, sono presenti sia Furlan sia Abel. I due poi non assisteranno più a nessuna udienza. Durante il processo viene spesso evocata la presenza di un terzo uomo, di un complice, ma su questo punto il processo non riesce a giungere a nessuna conclusione. Nel rinvio a giudizio, il giudice istruttore Sannite aveva parlato così delle motivazioni malate che, secondo lui, avevano guidato Abel e Furlan. Misticismo, eticità, puritanesimo, convinzione di compiere un delitto storico, mito della purezza e conseguente missione di purificazione, ritorno alle virtù primigenie del passato e alla forza e nobiltà dell'eroe assoluto, deformazione della storia ed espressione della volontà dello spirito. Così poi Sannite aveva spiegato perché erano state scelte proprio quelle armi. Martelli, dolorosi strumenti di morte così citati nelle mitologie nordiche, coltelli, lame taglienti che spezzano la carne e il peccato, il fuoco purificatore. Al termine della sua requisitoria, il pubblico ministero Francesco Pavone chiede per i due l'ergastolo. Non crede all'ipotesi di semi-infermità mentale
non crede alla follia 2. Quanto al terzo uomo dice: probabilmente esiste, anche se la verità non la sapremo mai. La sentenza viene emessa alle 21:45 del 10 febbraio 1987, dopo 12 ore di Camera di Consiglio. Marco Furlan e Wolfgang Abel, condannati dalla Corte d'Assise a 30 anni, sono stati infatti riconosciuti colpevoli soltanto delle uccisioni dei religiosi Lovato, Pigato e Bison e dei roghi del Cinema Eros di Milano, 7 le vittime, del bar sexy Liverpool di Monaco e del tentato incendio al Melamara, dove il 3 marzo dell'84 i 2 imputati furono arrestati. Ad Abel e Furlan è stata riconosciuta la semi-infermità mentale. Per questo la pena non è stata quella dell'ergastolo. Vengono condannati a 30 anni di carcere per i delitti di cui nelle rivendicazioni sono stati citati particolari che solo gli autori potevano conoscere. Per altri delitti, come i primi 4, queste prove non ci sono. Il colore dei manici dei coltelli che hanno ucciso Stefanato e il numero dei fiaschi riempiti di benzina per dare fuoco all'auto dove dormiva Spinelli potevano benissimo essere stati appresi dalla lettura dei giornali. Così gli omicidi di Spinelli, Stefanato, Costa, Baretta e l'incendio della casamatta di San Giorgio a Verona diventano ufficialmente cold case. Disse in un'intervista dopo la sentenza di primo grado il presidente della giuria Edoardo Rainone: mi domando come degli esseri umani che periti hanno definito di un'intelligenza superiore alla media, soprattutto Abel, di una cultura anche filosofica notevole, abbiano potuto aver fatto ciò che hanno fatto. Il processo d'appello inizia a Venezia il 15 gennaio 1988. Viene richiesta una nuova perizia psichiatrica. Il processo va avanti lentamente. Il 15 giugno 1988 la Corte di Cassazione annulla la decisione della Corte d'Assise d'Appello che aveva prorogato i termini di custodia cautelare. Abel e Furlan sono in carcere ormai da 4 anni e non c'è ancora una sentenza definitiva. Vengono scarcerati. Per loro c'è la misura del soggiorno obbligato. Abel viene inviato a Mestrino, Furlan a Casale di Scodosia, entrambi paesi in provincia di Padova, distanti tra loro una 40 di chilometri. Il primo lavora inizialmente in una fabbrica di stampaggio plastica, poi negli uffici amministrativi di un'azienda di componenti elettronici. Furlan lavora invece in una falegnameria. Un giorno che sta andando a lavoro, viene raggiunto da una giornalista di Telearena. Ti senti un soggiornante obbligato tu in questo momento o no? Lo sono. Ma ti senti tu? Sì, lo sento perché ogni volta che cammino a un certo punto devo fermarmi e far dietro fronte. Perché? Perché c'è il confine del comune. Senti, tu adesso hai processo, ti presenterai, pensi di andare in aula? Sì, vedremo. E dalla vita che cosa ti aspetti? Se tu potessi adesso urlare a voce alta qualcosa, cosa chiederesti dalla vita? Un bel lavoro nell'agricoltura. Ciao, La nuova perizia psichiatrica esclude la semi-infermità mentale nel momento in cui avvengono i colloqui con i consulenti e la escludono anche per quanto riguarda il tentato incendio al Melamara. Se però si considerano le loro azioni precedenti, dice la perizia, vanno considerati in preda a una prolungata fase psicopatologica di tipo paranoicale. Il 10 aprile 1990 la Corte d'Appello emette la sentenza. La condanna scende a 27 anni. Vengono escluse aggravanti che invece erano state considerate in primo grado, come la premeditazione e la crudeltà. Scrive il collegio giudicante. È fermo convincimento del collegio che la riduzione di pena, così come quantificata, sia rispettosa della reale entità della menomazione di cui i 2 imputati sono risultati affetti sotto il profilo dell'emozione e della volontà, in un contesto di capacità intellettive e noetiche assolutamente integre e funzionanti. La Corte di Cassazione si pronuncia l'11 febbraio 1991. Conferma la sentenza d'appello. 10 giorni prima
Però è successo qualcosa. Un pomeriggio Marco Furlan è salito in sella a una bicicletta. Si è diretto verso l'uscita del paese di Casale di Scodosia ed è scomparso. Prova a scappare anche Abel. Dopo la fuga di Furlan lo sorvegliano. Lui si cala di nascosto da una finestra con un lenzuolo. Lo riprendono quasi subito mentre si aggira tra i campi. È disperato, in lacrime. Ora bisogna fare un salto in avanti di 4 anni e spostarsi in Grecia, a Creta. Nel maggio del 1995 una famiglia di Verona è al bancone di un'agenzia di autonoleggio all'aeroporto di Heraklion. Mentre si allontanano, la moglie dice al marito: «Ma non ti sembra?» Il marito risponde: «Sì, è come se mi sembra». L'uomo, facendo finta di niente, scatta qualche fotografia alle persone dietro al bancone dell'autonoleggio. Tornato a Verona, va in questura. Il 17 maggio 1995 Marco Furlan, o Marco Erlanin, come si faceva chiamare a Creta, viene arrestato. Lo riportano in Italia il 5 gennaio 1996. Furlan viene mandato nel carcere di Padova. Lì c'è già Wolfgang Abel. Tornano a essere quelli che erano sempre stati, una coppia indissolubile, sempre loro, sempre solo loro. Furlan, che si era già laureato in fisica tra una sentenza e l'altra, si laurea anche in ingegneria informatica. Abel si concentra sempre più sulla filosofia, ma si appassiona anche a Sigmund Freud e all'interpretazione dei sogni. Ne parla in continuazione. Nel 1996 lo ricoverano per una violenta crisi nervosa. Trascorre qualche settimana in ospedale, poi torna in cella. In tutti gli anni di detenzione, Marco Furlan e Wolfgang Abel non hanno mai ammesso di aver commesso alcun crimine. I dubbi se Ludwig fossero solo loro, se ci fosse un'organizzazione a guidarli e a proteggerli, se ci fosse un terzo uomo o più di uno, sono rimasti. Dice Monica Zornetta, autrice del libro Ludwig, storie di fuoco, sangue e follia. Io penso che non fossero solo loro due, l'ho più volte anche ribadito nel libro, non mi capacito del fatto che questa, più che un'ipotesi, perché in più azioni sono state viste più di 2 persone, ecco, non mi capacito del fatto che la presenza come minimo di un'altra persona non sia mai stata presa in considerazione durante il processo. Si è partiti con i 2, perché effettivamente i due erano stati trovati nell'unico, come dire, luogo del delitto in flagranza di reato, ma non si sono considerate le dichiarazioni di diversi testimoni in più teatri dei delitti. Faccio un esempio: a Monteberico, lì addirittura erano state trovate 3 armi per terra, quindi 3 persone che avrebbero dovuto usare quelle armi per ammazzare 3 frati che, guarda caso, quella sera in realtà erano solo 2, perché il terzo si sentiva poco bene e aveva preferito non uscire. Monica Zornetta, che ha indagato a lungo sui delitti di Ludwig, è arrivata a convinzioni molto diverse da quelle delle sentenze giudiziarie. Sono arrivata anche a pensare che addirittura nei delitti rivendicati con la sigla Ludwig non fossero, cioè potevano anche non essere stati nemmeno Marco Furlan e Wolfgang Abel ad averli compiuti. Penso che ci fosse stato un gruppo, una banda, una setta, chiamiamola come vogliamo, che non fossero stati solo i 2. I 2 sono quelli che sono stati trovati, colti in flagranza di reato durante un'azione. Doveva essere eclatante, le loro giustificazioni tra l'altro anche in quell'occasione non stanno in piedi. Non è credibile che i 2 avessero percorso così tanti chilometri per raggiungere la discoteca, perché avevano appunto lasciato lo scooter molto lontano, con le taniche piene di benzina, appunto, per raggiungere questa discoteca. Non è credibile, quindi qualcuno avrebbe dovuto aspettarli subito dopo aver
fatto questo, aver messo in atto questo intento, ma anche in altre parti, insomma. Quindi io penso che molto probabilmente non sono stati loro gli autori di tutto. Addirittura arrivo a pensare che nonostante quei fogli alla cui esame poi compiuto anche con quel metodo specifico ciò non significa che anche se sono stati trovati a casa loro fossero loro. Furlan e Abel, quindi, ed è la convinzione di molti, facevano parte di un gruppo. Ma perché hanno accettato di vedersi addossare tutte le colpe, tutte le imputazioni? Giampaolo Stimamiglio, ex importante appartenente all'organizzazione fascista Ordine Nuovo, disse in un'intervista del 2012 al Corriere del Veneto: Ludwig era un'organizzazione composta da una decina di persone appartenenti alla media borghesia. C'erano veneti, veronesi soprattutto, ma anche emiliani e qualche lombardo, ciascuno con il proprio ruolo, chi di finanziatore, chi di basista e chi, naturalmente, di esecutore dei delitti. Stimamiglio disse che i membri di Ludwig erano molto vicini a un movimento spirituale indiano che aveva molti aderenti anche in Italia. L'associazione ha sempre negato, ammettendo però il tentativo di infiltrazione alla fine degli anni 70 da parte di elementi fascisti. Un altro appartenente a Ordine Nuovo testimoniò, nell'ambito della strage di Brescia del 28 maggio 1974, che Rita Stimamiglio, sorella di Giampaolo, anche lei ordinovista, gli avrebbe fatto capire che considerava Ludwig una cosa sua, una sua creatura, nata nell'alveo di Ordine Nuovo. Furlan è uscito da carcere nel 2010, ha beneficiato di 2 indulti e di un condono, più gli anni di sconto per buona condotta. Dopo la detenzione ha trascorso alcuni mesi in casa di cura, così come avevano previsto le sentenze di condanna. Poi il giudice di sorveglianza aveva deciso per un periodo di libertà vigilata. Il magistrato aveva riconosciuto il superamento di problemi psicologici, il reinserimento sociale e il comportamento positivo durante la detenzione. Wolfgang Abel tornò libero nel 2016. Venne intervistato da Bruno Vespa durante una puntata della trasmissione Porta a Porta. Il conduttore gli chiese cosa pensasse del fatto che lui avesse scontato alla fine 6 anni più del suo amico, o ex amico. Ecco cosa rispose Abel. Ludwig, secondo le autorità italiane, secondo la procura di Verona, sarei io. Mi hanno accusato di aver creato il gruppo e di aver coinvolto Marco Furlan, di averlo manipolato e di averlo spinto a commettere dei delitti. Di conseguenza io ho dovuto scontare 23 anni, mentre Marco Furlan, che è stato presentato come una mia vittima, è stato rimesso in libertà dopo appena 16 anni e 2, 3, 4 mesi. Bene, dimentichiamoci per un momento di Furlan e di Abel. Secondo lei, se una persona avesse davvero commesso 10 delitti, quanti anni dovrebbe restare in carcere? Ma guardi, lei sta facendo un'ipotesi che... Lei sa il detto di Newton, ipotesi non fingo. Io sono innocente, quello di cui state parlando voi è un altro problema. Io sono dell'opinione che chi ha sbagliato paghi, chi ha sbagliato, ma non chi è innocente. Ho capito. Cioè l'ergastolo lo dovete dare a chi ha ucciso, non chi come me non ha fatto praticamente niente. Lei ha intenzione di chiedere la revisione del processo? No. E lo sa perché? Sì. Perché io ho capito una cosa, che alle autorità italiane fa comodo che Ludwig sia un cittadino tedesco. Sono convinto che a voi non interessa chiarire il caso. Nel marzo del 2010, Enrico Lucci, allora giornalista delle Iene, intervistò un uomo che non si fece vedere in volto e non disse il suo nome. Spiegò di essere uno di Ludwig. Disse: pensavamo che con la violenza e con il sangue si potesse migliorare la società e pensavamo stupidamente che esistono categorie di persone che sono da condannare
cioè depravati, prostitute, religiosi. Eravamo affascinati da martelli e da coltelli, per la loro primitività. Enrico Lucci chiese: dopo come vi sentivate? Semplicemente festeggiavamo, rispose l'uomo. Eravamo convinti di aver comminato alle vittime la giusta punizione. A chi vi ispiravate? Il mio principale ispiratore era Adolf Hitler. Chi fosse la persona intervistata non è mai stato rivelato. Si pensò a Marco Furlan. Alcuni dissero che poteva invece essere il terzo uomo. Sicuramente non era Wolfgang Abel, che era ancora in carcere. Di quell'intervista Abel disse: è come se Furlan, se davvero è lui in quell'intervista, si sia convinto che gli convenga inventarsi qualcosa. Sono convinto della sua innocenza, così come sono convinto della mia. Dopo la liberazione Furlan e Abel non si sono più incontrati. Entrambi dissero che non avevano nessun interesse a farlo. Il 13 dicembre 2018, Marco Furlan, accompagnato da Don Guido Todeschini, presidente dell'emittente televisiva Telepace e suo padre spirituale, ha incontrato Papa Francesco nell'Aula Clementina a Roma. Don Todeschini ha detto che Furlan ha chiesto perdono e ha pianto a lungo tra le braccia del Papa. Il 10 settembre 2021, Wolfgang Abel è caduto nella casa dove abitava assieme alla madre. Ha picchiato violentemente la testa ed è entrato in coma. Da allora non si è svegliato. Secondo i medici, quasi certamente non si sveglierà più. Avete ascoltato la nuova storia di indagini sugli omicidi compiuti dal gruppo Ludwig tra il 1977 e il 1984. Trovate la prima parte e tutte le altre storie sull'app del Post e su tutte le principali piattaforme di podcast. Indagini è un podcast del Post, scritto e raccontato da Stefano Nazzi. Dal 9 maggio troverete in libreria il mio nuovo libro. Racconta la storia di una serie di personaggi, di come sono arrivati a commettere crimini efferati e di cosa è successo loro dopo aver commesso quei crimini. Si chiama Il volto del male ed è edito da Mondadori nella collana Strade Blu. Chi volesse scriverci può farlo all'indirizzo indagini@ilpost.it.